È la distanza un voto smisurato, sopra i giorni di case sempre ombrose, timide e strette al piano acciottolato, sui colori di strade silenziose. Stupore ora mi coglie, l'ho sognato quel vicolo, quel tempo in cui le cose all'occhio di bambine erano un prato, o forse un viale di viole o di rose, tetti abbracciati, le mura tutte un canto. Notte, buio alle ciglia, fuori il vento, d'intesa quei ricordi, affascinante, vestiva il nudo sonno come amante, e all'alpa c'era il volo, basso e lento, di scie di nubi sul cielo amaranto.